diceva nel buon Livorno, in realtà non si sa. Non si sa quanto sia rimasto. C'è un'altra fonte che dice che abbia fatto lo scaricatore. Ci riesce un po' difficile immaginarci Rimbaud scaricatore di Porto, ma aveva già iniziato in quell'anno lì, nonostante fosse ancora giovanissimo, ma tutti sappiamo chi è Rimbaud, il genio proprio, da un fan prodigio della letteratura che smise di scrivere quando in genere gli altri scrittori cominciano, quindi aveva già finito praticamente di scrivere. Elisabetta, alto, vai! Allora, qui si voleva un attimino ricordare la figura di Cantoni, che iniziava a questa lettura. Allora vado subito alla lettura, che è quella nota, ultima preghiera. Anima mia, fai tutta, ti presto la bicicletta, ma corri, e con la gente ti prego, sii prudente, non ti fermare a parlare smettendo di pedalare. Arriverai a Livorno, vedrai prima di giorno, non ci sarà nessuno ancora, ma uno per uno guarda chi esce da ogni portone. Fane, ride, Livorno. Era Falornese, era anche Falornese, propedeutico. Ah, preferisco la Falornese alla Mound Pausidico, che sono io. Sei però era quasi, dicevo, Nanni Pieri. Falornese, non ti rompe il cazzo. Campana, l'onsurte li manda Padrini. Qui le storie poi si biforcano. C'è la tesi di Gianni Turchetta per cui i padrini di Campana non gli diano il giorno dell'appuntamento, perché avevano paura che Manzi lo facesse a fette in quanto abile spadaccino, e io sono d'accordo su questo. C'è la tesi di Gabriele Cachemillier, altro grande campanologo, che dice che secondo il codice d'onore Comacchio non si poteva duellare. In un momento sono sfiorite le rose, i petali caduti, perché io non potevo dimenticare le rose, le cercavamo insieme. Abbiamo trovato delle rose, erano le sue rose, erano le mie rose. Questo viaggio chiamavamo amore, col nostro sangue, con le nostre lacrime, facevamo le rose, che brillavano un momento al sole del mattino. Le abbiamo sfiorite sotto il sole, tra i rovi, le rose che non erano le nostre rose, le mie rose, le sue rose. PS, e così dimenticando le rose. Alta la notte. Alta la notte. Gli astri in cielo e come fior la rugiada stende d'autunno il velo. Ascolta come sussurra il mare. Vieni a inebriarmi il cor, a inebriarmi il cor. D'amore parla le stelle, d'amor sussurra il mare. Come baciai la terra, io ti vorrei. Ascolta come sussurra il mare. Vieni a inebriarmi il cor, a inebriarmi d'amore. Ascolta. Thank you.
sesta edizione più bonus di Preferisco il rumore del mare 2017 Causidico. Dopo l'introduzione abbiamo il primo vero e proprio evento alle Scoglione, Giuliano Nanni Pieri in... Allora, non mi sento particolarmente bene, ho deciso di fare questa cosa proprio perché non mi sento particolarmente bene e potrebbe essere una delle ultime cose che faccio, quindi facciamo, non è che il tempo che si dice sia veramente tanto, è sempre ipotizzabile sia poco ma ora più. Allora, questo è un testo appunto sulle teste di Bella Luce, un testo che è stato edito 8 anni fa, una lettura di tipo femminista che la Livorno maschilista non ha particolarmente ben colto. Aspetta, c'è. Offro a Luca un contributo, dal momento che ha sopportato questa mia performance in questa situazione, dovrei pagare anche gli altri, virtualmente sapete che ho un debito con voi per questa attenzione prestatami. Pagare per esistere. Buonasera a tutti, per me è un piacere essere qui come ogni anno, ormai fa parte di noi questo evento. È una serata anche particolare perché è il compleanno del nostro bassista Nedo. Auguri! Allora, vogliamo invitare subito, visto che lo vedo, l'autore della prossima canzone, dal titolo Scommessa, Massimiliano Ibba. Dai Ibba! I cavalli sono all'ordine dello starter. Partiti! Ed è il baratro! Verde corrono, talvolta sbandano, a volte vincono, ma non per lui. Lui dalle tasche rotte con la moglie apatica, lei davvero spera che non giochi più. Più promette smetterà, giura e spergiura, ma le puntate studia e non cambia mai. Corrono sulla pista, corrono, e i fantini frustano come bimbi sperano, quelli come lui, perché quando si vince un attimo, in quell'attimo che se ne va. Diamo tutto, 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 diamo tutto. E se volete ora tocca a tutti. Diamo tutto a tutto fuori, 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 diamo tutto a tutto fuori. Getto il cuore oltre gli otro, ho deciso, muoio qua. Il titolo per tutti voi, che tranne qualcuno o tre, insomma, non siete proprio di primo pelo come me, insomma, è abbastanza esemplificativo. Dove è andata Lupna? Snort! E lì, si è capito. L'infinito è un tromplay, sbavato, gocciola colore sul bordo di un tavolino in fondo a un fast food, lercio, ai bastioni d'Orione.
dove Dio fa la cameriera con la partita IVA. Su di uno schermo bluastro, l'ennesima inutile replica di Italia-Germania del 1982. L'urlo muto di Marco Tardelli implode un paio di galassie perché non è proprio serata. Nel jukebox allo Xenon seleziona sicuro un bebop a loop lula, l'avventore bislacco tamburella sul bancone di da di da da da, bricolair part time, un replicante qualunque distribuisce biglietti. Per svista acciacca un mutante giusto giusto nello pseudopodo. Tutti giù per terra, rumore ultrasonico prima del countdown, 3, 2, 1, 0! Nasce un fiore in mezzo a un fosso. Da lontano le luci del porto si infiammano. Dal mare gridano forte i poeti con le loro voci nel vento. Onore a chi è morto, ed il battello va dal canale al mare. Il comandante dal ponte si gode il tramonto, mentre il suo esercito di pace vestito si prepara sotto coperta. Dansons la gigue, dansons la gigue, dansons la gigue nell'aria, mentre lo sbarco si avvicina. Belli, eccoli, belli, belli, c'è una festa, c'è una festa. Li vedo, Mallarmé, Rimbaud, Caproni, De André, Ciampi, Baudelaire, García Lorca. C'è una festa, si sono aperte le tombe. Ingresso libero, ingresso libero, ingresso libero per il cimitero dei poeti. E sono ruscelli di parole nell'aria. E stasera con loro anch'io.